Amiche e amici di Pallamano, tifosi ospiti che in questo momento li sentite incitare i propri beniamini. Per quanto riguarda la partita 109, Amudà che nel frattempo ha iniziato a segnare qui, Frey recupera un bel pallone, lo passa proprio al 624 in ex-Nemis, mentre occhio a Gazzini, Amudà vede Francesco Rossi, c'è lo spazio Rossi da lì, va schiacciato e non sbaglia. Adesso Amudà chiede alla difesa rispettare la distanza, Amudà, il tiro, no la finta, fantastica, tre pari, Amudà, ecco l'ingegno quello del... ...e ha permesso di illudere il Moro del Merano... ...e distanze e la margine... ...mai commensurabile come in questo caso dove il Prestano però deve affrettarsi al tiro perché c'è il passivo... Amudà finta, tiro... ...8, 6... ...dendo rispettare... ...occhio al taglio di Nicola Rossi... ...Romei va a coprire su Dantino, poi Amudà trova il pertugio giusto per scoccare un'altra freccia, poi... ...cercava il tocco di piedi, in effetti arriva con questa pratica scomodissima che ha il numero 18 sulle spalle... ...Atemma Amudà che ovviamente sarà la bocca di fuoco, il maggiore insidio... ...ma che rete ha segnato... ...Atemma Amudà... ...Fainer non mi la... ...la volta, l'ha quasi sbottata... ...però... ...a ripartire... ... ... ...Romei probabilmente perché... ...si sta consultando con... ... Gersgrasser chiede di rallentare la manovra ai propri compagni 29-23 a Liupos contro l'Olimpiakos domani ci sarà la gara di ritorno la settesima giornata del 6 marzo mentre va subito in rete Nicola Rossi per il 27 si muove, Frai si era creato lo spazio per Francesco Rossi la presa non è stata affatto facile la presa si scoccia nel sacco 28 all'ora a me una volta il rete ancora entra in rete 22-25 ancora il pallone così come ha fatto Martini recupera il Tressano è Nicola buonissile si arrabbia a Dunic il 28-25 per vento poi è sempre maia superato la doppia cifra diretti a tema ma muda occhio qui dal gas grasser atterrato in realtà si alza viene fermato da starcevic si gira amizzoni una volgia qui al palo occhio al verano romei grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti